C'è qualcuno? Visto? Non c'è nessuno. Ci siamo solo noi e voi. Sicure che sia il giorno giusto? Sì. Sicure che sia il posto giusto? Sì. Ma questo piccolo vecchio, da dove viene? E chi era sua mamma? Viene dalla primavera ed è il figlio della dolce zeffa. Adesso stai zitto. Piccolo vecchio, sceglierà uno di noi. Uno di noi sarà la voce di piccolo vecchio. Così potremo ascoltare le sue storie. Che emozione! È piccolo vento. È piccolo vecchio. Ciao, piccolo vento. Mi piace salire in cima al cielo e poi tuffarmi giù. Mi tuffa, mi intrufolo in ogni spiraglio, soffiando con voce di tuono, arruffo le piume dei passeri che ridono e volano in alto pieni di aria. E quando ne aggiungo uno, lo faccio volare come fosse un disegno, senza peso. Rimbalzo fino al ruscello, pettino e spettino l'erba, gonfio la pancia alle foglie e insegno ogni cosa che vola. Vedo delle nuvole immobili in mezzo all'erba gialla. Ma le nuvole non stanno nell'erba, stanno in cielo. Nuvole di lana. Ma le nuvole non sono di lana. Pecore, sono pecore. E poi una strana casa all'orizzonte, come se fosse il cielo, tutto azzurro ma rovesciato. Cielo azzurro, ma quello è il mare. Scusa. Guardate, il cielo adesso sembra di piombo. E l'aria è tesa. Profumo di alghe e sale. È arrivato anche vento maestrale. Mi sa che sta per scoppiare un temporale d'estate. Il mare è già tutto scuro, è pieno di acqua. Piccolo vento, dove sei? Piccolo vento, dove stai andando? Piccolo vento! Sull'asta per arrivare a una tempesta!
stagione di fiori, Fiori di ghiaccio, fiori di neve, fiori di freddo. Fiori di ghiaccio, fiori di neve, fiori di freddo. maestrale, hai trovato la mia mamma? No, piccolo vento. Ho sentito dire da Grecare, il vento di nord-est, che questa sera ci sarà una grande riunione di venti al lago ghiacciato. Al lago ghiacciato? Oh, che bello, anche Andiamo! Vedrai,